would sacrifice. If anything should happen, I guess I wish you well. Dove tutto è cominciato, tutto potrebbe finire, perché quando il tuo stesso stemma recita usque ad finem fino alla fine, non puoi evitare di arrivare fino in fondo, chiudere il cerchio e magari regalarti anche un sogno. Da Casal del Marmo in via Giuseppe Barellai, benvenuti alla finalissima di Coppa Italia Dilettanti, Marino Ancona. Un buon pomeriggio da Gabriele Ziantoni. Quindicesimo in questo istante, sul pallone c'è Pesaresi che va con il sinistro e spinge Sambucini Genchi. E l'Ancona è già in vantaggio. 15 e 25 sul cronometro, ha segnato Genchi, ancora 1, Marino 0, ma che errore di Sambucini. Sambucini sistema la barriera, deve fare attenzione al vento a sfavore, va ancora Pesaresi con il sinistro! Ed è il 2-0 dell'Ancona. Emanuele Pesaresi, anconetano doc, sigla il raddoppio della squadra di Marco Lelli, va a esultare come fosse veramente un gol in una finale di Champions League. Ancona 2, Marino 0. Continua la maledizione della difesa marinese, dopo Mirko Mancini anche Lustro Galasso si infortuna. Inizia ora il secondo tempo, 45 minuti per credere ancora al sogno. E allora prova a ripartire l'Ancona, attenzione però alla serie di batti e ribatti che favoriscono Turazza. Turazza si porta la palla sul destro, Turazza la bomba, incrocio dei pali. Così non ci siamo davvero. Il lancio lunghissimo a cercare Novembrino, sfila la palla, è solo Angelilli! Ha segnato il Marino, Manuel Angelilli! Mancano 20 minuti, si può ancora fare! Allora va campione, prova a sfondare, va giù! È tutto regolare. Genchi contro Scozzese, va a terra Genchi! E qui poteva starci il calcio di rigore. Parte il tiro dalla bandierina, Tedoldi! È durato solo 6 minuti, il sogno rimonta del Marino. Tedoldi, 3-1 ancora. Eccolo il triplice fischio di Baliceri Termoli, l'Ancona vince la Coppa Italia Dilettanti 2010-2011 e se ne va dritta dritta in Serie D senza aspettare l'esito del campionato. Il Marino invece dovrà sperare proprio nei marchigiani. Comunque complimenti alla squadra di Manolo Padalano per tutto quello che ha fatto durante questa stagione.